Kate, duchessa di Cambridge, ha deliziato i fan reali mentre ha mostrato le sue abilità calcistiche al fianco del principe William e molti osservatori ritengono che possa aver persino surclassato suo marito. Il duca e la duchessa di Cambridge hanno intrapreso un viaggio in Irlanda del Nord mercoledì, 24 ore dopo che i reali sono rimasti sbalorditi sul tappeto rosso a Londra alla prima mondiale del nuovo film di James Bond No Time to Die. Kate, 39 anni e William, 39 anni, hanno parlato con gli studenti dell'Ulster University prima di incontrare coloro che sono coinvolti nella nuova iniziativa sportiva intercomunitaria a Londonderry. Mai timido di mettersi in gioco, la coppia reale ha dimostrato le proprie credenziali di calcio e rugby durante un viaggio al City of Derry Rugby Club. Kate e William hanno regalato agli studenti che guardavano una giornata sportiva reale e le immagini mostrano la coppia fuori che gioca a calcio sull'erba e calcia una palla da rugby. Da allora, Kensington Palace ha rilasciato una ripresa d'azione affiancata di Kate e William che calciano un pallone da calcio giallo con il piede destro. Le immagini erano accompagnate dalla didascalia, chi ha la tecnica migliore. Il post ha suscitato molto dibattito sulla piattaforma dei social media da parte dei fan reali e persino dell'ex numero 10 Spin Doctor Alastair Campbell. Diversi utenti hanno risposto al tweet dall'account dei Cambridge e molti hanno insistito sul fatto che Kate fosse la migliore. Alastair Campbell ha twittato, lo fa. Più talento naturale lì, lui sta bene, ma lo costringe. Royal Analysis ha twittato, nemmeno una domanda. Punto. Questo è stato inviato insieme a un'immagine in movimento di Kate, chiocciola Kegeiger ha scritto, il mio voto va alla duchessa di Cambridge, ma adoro il modo in cui sono entrambi così naturalmente sportivi, atletici dopo averci fatto esplodere la testa con il loro aspetto sul tappeto rosso la scorsa notte. Chiocciola trattino basso Always Wondered ha twittato, Catherine sta guardando il bersaglio, William al ballo. Andrei con Caterina.